Ti sta il pennello? Adesso si che sei una vera signorina Vedrai come resteranno Fido e Whisky Quattro passi là e poi perdi qua Ma il mio ripostiglio sicuro Il momento può vedere che un altrosso può servire E' meglio provvedere al futuro C'è da rifarsi gli occhi Whisky Ehi Whisky Ciao Whisky E lei piccola salve Non nota niente di diverso Le hanno fatto il bagno No, non è questo Le hanno tagliato le ucchette Mi guardi bene Beh, io non vedo proprio niente No, Lilli Un bel collare nuovo Dica, le piace? Certo Deve costare un occhio della testa L'ha già fatto vedere a Fido? No Andiamoci insieme allora E lo sa che ci viene a sapere subito queste cose E lo sa che ci viene a sapere subito